Amo i colori del cielo. Il giallo prima della tempesta. Il rosso fuoco dei tramonti d'estate. Il grigio, le sue sfumature e poi il temporale. Il celeste. Così celeste il mantello del cielo, dietro le nuvole o terso da potersi specchiare. Attenzione, attenzione, piccola compagnia girovaga cerca giovani ragazzi per numeri divertenti. Non abbiate timore, annunciatevi. Attenzione, attenzione. Come sarebbe bello entrare in quel mondo. La natura, il sole, il divertimento e il mio pubblico. Che futuro avrei senza il mio mondo di fantasie? Devo trovare una soluzione. Sono una donna, è vero, ma forse potrei fare qualcosa, fosse soltanto per un piccolo cambiamento. Il circo per me è la vita e domani potrebbe essere già troppo tardi. Dai, allora, comincio io? Oh, allora, comincio io? Buon comincio, no? Sto fismina larga pure io, no? Oh, mia Rosina, tu mi piaci tanto, tanto, sì quanto piace il mare alle sirene. E quando non ti vedo piango tanto, tanto, che non mi scorre il sangue nelle vene. Ma basta, basta, cosa dici? Ho sbagliato completamente la frase, non capisci niente. Dammi che non sbaglierei mai, ti devo dire che mi si ferma il sangue nelle vene. E quando non ti vedo piango tanto, tanto, che mi si ferma il sangue nelle vene. Vene. Meglio sarebbe se non ti avessi amato, sapevo il credo. Ora ho scordato, pur non sapendo più l'Ave Maria, come potrò salvare l'anima mia. Bravo! Ci va bene. No, ci funziona molto bene. Dai, vieni qui, Celestino. Non ti mordo mica. Ti estranei sempre. Perché non ti diverti anche tu con noi? Cercate che c'è una bella fantasia, netta. Se già lì da partire, te ne manca di spart. So io cosa ci vorrebbe per te, Celestino. Avanti, dillo. Cosa sarebbe quest'altra emozionante rivelazione? E se ci fosse con noi una ragazzina come dico io, Celestino? Quanto sei stupido, Alessandro. Tu riesci sempre a trovare il modo per metterlo in imbarazzo. Allora, Celestino, come sarà il nuovo numero con le bolle di sapone? Sei soltanto geloso di lui, tu e quelle tue esibizioni da prima donna. Ti sbrighi, altrimenti faremo tardi. E lascialo perdere, che te ne importa? padron mio, un catalogo gli che ho fatto io. Osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia 640, in Albania 231, 100 in Francia, in Turchia 91, ma in Spagna, son già 1300. Van fra queste contadine, cameriere cittadine, van contesse, baronesse, marchesane, principesse e van donne d'ogni grado, d'ogni forma, d'ogni età, d'ogni età, d'ogni età. Celestino, ti ho portato il barattolo di trucco che ti serviva. Guarda che però questo è l'ultimo, almeno per un po'. Dimmi Celestino, perché ti trucchi tanto? Saresti molto più affascinante come personaggio se ti mettessi meno di quella roba. Scusami, forse sono troppo invadente. Sai, non so perché, ma mi trovo bene con me stesso quando riesco a stare un po' con te. Mi insegnerai un giorno a creare quelle enormi bolle di sapone? Udite, udite! Ascoltatemi, perché ho qualcosa di veramente eccezionale da comunicarvi. Io diventerò un grandissimo scrittore. Fra 100 anni tutti mi applaudiranno e ameranno le mie opere. Tutti mi loderanno e sapranno a memoria le mie poesie. Se riesci a non perdere la testa, mentre tutti intorno a te la perdono, e ti mettono sotto accusa. Se riesci ad avere fiducia in te stesso, quando tutti dubitano di te, ma tenerne il giusto conto il loro dubitare. Se riesci ad aspettare senza stancarti di aspettare, o essendo calunniato a non rispondere alle calunnie, o essendo odiato a non abbandonarti all'odio, pur non mostrandoti troppo buono né parlando troppo da saggio. Se riesci a sognare senza fare dei sogni i tuoi padroni, se riesci a pensare senza fare dei pensieri il tuo fine. Se riesci, incontrando il trionfo e la rovina, a trattare questi due impostori allo stesso modo. Se riesci a sopportare di sentire le verità che tu hai detto, distorte da furfanti che ne fanno trappole per sciocchi, o vedere le cose per le quali hai dato vita, distrutte, e umiliarti e ricostruirli coi tuoi attrezzi ormai logori. Se riesci a fare un solo fagotto delle tue vittorie e rischiarle in un sol colpo a testa o croce e perdere, e ricominciare da dove iniziasti, senza dire mai una parola su quello che hai perduto. Se riesci a costringere il tuo cuore, i tuoi nervi, i tuoi polsi a sorreggerti, anche se da tempo non li senti più, e a resistere quando niente c'è in te, tranne che la volontà che ti dice resisti. Se riesci a parlare con la canaglia senza perdere la tua onestà, se riesci a passeggiare con i re senza perdere il senso comune, se tanto amici che nemici non possono ferirti, se per te gli uomini contano ma nessuno troppo, se riesci a riempire l'inesorabile minuto con un momento fatto di 60 secondi. Tua la terra e tutto ciò che è in essa, e quello che più conta, sarai un uomo, figlio mio! Vieni che andiamo a un paese a cercare qualche ragazza. Se continui a restare abbracciato così, la gente potrebbe pensar male. Ma sì, dai, andiamo. Dovrei sentirmi felice, orgogliosa di quello che ho fatto. In fondo sono riuscita ad ottenere quello che nessun'altra donna avrebbe mai avuto. Lo sai, Celestino, che l'acqua è lo specchio dell'anima? Ti vedo triste, Celestino. Cosa ha combinato questa volta quella strega? Mi stolto che c'entra proprio una gota. Non ho la mia colpa mia. Dico piuttosto che una specie da tenur da strapazzo che era lì. L'acqua è lo specchio dell'anima. È molto bello tutto ciò. Mai nessuno al di fuori di me dovrà in alcun modo vedere in fondo al pozzo quando mi specchierò. Non parlare così. Sono attratto da te, ma non so spiegarmi il motivo. Forse è il personaggio che interpreti che ti rende così speciale. Cerca di spiegarmelo tu, Celestino. Cos'hai, Celestino? Non avrai paura di me, spero. Perché non mi guardi? Non devi avere paura. Non voglio farti del male. Tu pure, o principessa, nella tua fresca stanza, svolgi lo sguardo che trema d'amor e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in te, il nome mio nessun potrà scorrere. L'hanno trovata all'alba, così celeste, come il mantello del cielo, bella, come la luce dei suoi occhi e di capelli intrecciati di sabbia. Recitò mentre presa dal delirio, non so più quel che dico e quel che faccio. Ridi, pagliaccio, sul tuo amore infranto, ridi del tuo che t'avvelena.